Benvenuti, facciamo una botte low poly quindi da blender cancelliamo con cance quindi selezioniamo, cancelliamo il cubo shift A e inseriamo un cilindro gli mettiamo 16 vertici andiamo in edit mode perché vogliamo aggiungere due edge loop quindi facciamo qui per esempio tab oppure edit mode e facciamo ctrl R alziamo in su con la rotellina clic, tasto sinistro, invio e a questo punto facciamo un bel scale S allarghiamo un pochino la nostra botte A, selezioniamo tutto la scaliamo un po' verso l'alto Z, SZ e abbiamo la nostra botte accennata A e poi ci accertiamo di avere gli edge alt anzi, prima prendiamo la faccia cancelliamo questa faccia e poi selezioniamo questo edge loop quindi con alt, tasto destro e facciamo, andiamo per estrusioni quindi E, S e ce la portiamo un pochino verso l'interno e poi ancora estrude E, Z per farlo abbassare e poi infine per chiuderlo facciamo E, sempre estrude S X 0 invio perché ho fatto la scale X 0 e per poterlo poi texturizzare meglio vedete che ci sono delle assi fatte bene a questo punto rimane solo più da fare i due anelli qua i due anelli si fanno selezionando l'edge loop corrispondente quindi alt questo Shift D ok che ha duplicato questo giro che ha fatto poi lo estrudiamo quindi facciamo E S per allargarlo un pochino per dargli un pochino di spessore no, non ha preso l'estrude facciamo E S ok adesso l'ha preso e poi dobbiamo selezionare tutte queste cose quindi lo facciamo con L L però funziona selezioniamo questo facciamo L che seleziona solo le parti connesse e facciamo Estrude Z ce l'estrudiamo Z ho detto ce l'estrudiamo verso il basso e ci facciamo questo anello questo punto L L selezioniamo questo signore duplichiamo Shift D quindi c'è comparso un altro anello Z ce lo spostiamo verso il basso ok quindi questo quanto abbiamo fatto adesso se facciamo F12 ci fa vedere in primordio quello che è una botte con i due anelli sopra grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti